a scaffa giapponese. C'è un poeta palermitano, Lenzino Barbera, grande poeta, cabarettista, che ha scritto una poesia sulla scaffa siciliana, che io ho personalizzato in scaffa trapanese. A scaffa trapanese. Sentite qua, amici miei, o mi dicete camorruso, ma c'è pertuso e pertuso. A scaffa trapanese è un'altra cosa, scaffa chi vale. Non è a scaffa usuali, settentrionali, che dura massimo una settimana e mezza ed è senza esperienza. Noi avevamo scaffi camiti, sicani, siculi, elimi, fenici, cartaginesi, grechi, romani, arabi, normanni, francesi, spagnoli, d'Aragona, e uno ci si affeziona. Io ne conosco una a circonvallazione che per me è come una passione. A vita nascere, fu la sua prima comunione, tra Idra e un cupittone. Ora che fa anni, non ha fatto danni, quando ci passo stai con gli occhi basci, Ida che fa, ma le conosci? E mica fugge un colpo. Ma così, per convenienza, e sospensione me le parte mezza. Avanti passai, non si divinenti, che dispiacere, tornare precipitosamente. Vuoi vedere che l'ha toppato? Di disgraziati. Ma quando mai? Erano due carri armati, che dentro la scaffa si avevano sderubato. Ed era già bella e sciacquata che mi tagliava tutta innamorata. Grazie.